dei poeti nel balconcino sempre presente da sei anni ogni domenica nel nostro balcone con le sue poesie a voi Carlo Molinaro che sarà una poesia nel mezzo di un concerto come questo ci fa un bel colaggio e io ce l'ho e mi ricollego comunque alla canzone che ho finito fatta dove dice che pregano e muoiono appassionatamente e allora che lo facciano, che lo facciano ancora meglio Doloraro Dio crepa per noi Allah Dio crepa per noi Euro Dio crepa per noi Yahweh Dio crepa per noi Potenti di tutte le religioni crepate per noi Potenti di tutte le banche crepate per noi Santi criminali crepate per noi Beati impecilli crepate per noi Maschio Dio crepa per noi Vergine mia crepa per noi Vergine mia crepa per noi Arcangeli delle armi crepate per noi Troni e dominazioni crepate per noi Sacri Vangeli del potere crepate per noi Epistole delle armiées care per noi PPone nell'epistole dell'ipocrisia crepate per noi 1947 crepa con noi Espigliacchia nostra crepa con noi che crepa con noi si sa vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile e inutile... lamento. Porco, porco, porco è il potere re dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della sua voglia, ci danno, ci danno, ci danno, ci danno uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli a noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome, avviate la vostra libertà, come il cuore così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male. Vivete ogni amore, non possedete altro mai che la vostra meraviglia. Amen.